Con i suoi 4 metri e 30 fuori tutto si può freggiare a buon diritto del titolo di ammiraglia all'interno della famiglia Suzuki. Linee moderne e gradevoli, la S-Cross ricopre dunque il ruolo ulteriore di mediano di spinta della famiglia per ottenere maggiore successo di vendite sul mercato italiano. Mattatrice del momento S-Cross si distingue esternamente per il cofano bombato con due nervature e una calandra accattivante. I cerchi sono da 16 o 17 pollici in relazione a quale dei tre allestimenti easy, cool o top si preferisca mentre tra i motori booster jet c'è un 1.3 cilindri con 112 cavalli con accelerazioni brillanti e un lungo intervallo di giri nell'erogazione della coppia massima. Per quanti volessero più potenza inoltre è disponibile anche un 1.4 da 140 cavalli oppure un diesel 1.6 di derivazione Fiat con 120 cavalli. La trazione è a 2 o 4 ruote motrici con ripartitore di coppia automatico a fluido e i cambi possono essere in funzione delle versioni dei motori manuali a 5 o 6 marce e automatici a 6 rapporti con convertitore di coppia oppure solo sul diesel a doppia frizione. Informatizzata e connessa, S-Cross visualizza i dati di navigatore, radio, tecnica dell'auto attraverso un display da 7 pollici, molto ben leggibile. Tra i volumi interni il primo da sottolineare è il vano bagagli da 430 litri, grande e abbondante, senza trascurare però la comodità di accesso e seduta per tutti e 5 i passeggeri. Guidandola si ha a modo di apprezzarne l'elasticità e l'erogazione di potenza in tutte le situazioni, sia con il 1.000 sia con il più potente 1.4, valutando positivamente anche la distribuzione di rapporti del cambio. Competitivo poi anche il listino prezzi, soprattutto in considerazione della dotazione di accessori, ricca già dalla versione di ingresso Easy, che si può acquistare a partire da 18.990 euro e in configurazione due ruote motrici e motore 1.000 tre cilindri. Il listino sale poi con l'arricchirsi delle versioni, fino a raggiungere i 26.090 euro per il 1.400 benzina automatico e a restare negli intervalli 24-27.990 euro per il diesel, quattro ruote motrici e cambio manuale o automatico doppia frizione.